...dia faccio più. Dov'è molto? Apposta, mo' sentivo così leggero. Oh, è caduto molto, guarda. E mo' a piadere, perché io non ci vado nemmeno così, ma mazzo. Tu avevi ragione, Bomboli. Io troppo sfaticato, troppo sardellato. Veramente, ecco. Facciamo una cosa, piccolo indovinello. Se tu perdele, tu vai a prendere molto. E se io perdele, io vado a prendere molto. Va bene, va bene. Quante dita ci sono nelle mani? Nove. Dieci. Conta, conta. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Ecco, bravo. Baccino, bacino. Ma pure il bacino. Dammi la giacchina. Cos'è molto pesale, almeno. Bell'amico che sei. Paccotto, vai. Paccotto. Paccotto, paccotto. Paccotto, un par de coglioni. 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 Paccotto, un par de coglioni.